Vengo un patto con te, Ezer Pound. Ti detesto ormai da troppo tempo. Vengo a te come un fanciullo cresciuto che ha avuto un padre della testa dura. Sono abbastanza grande ora per fare amicizia. Fosti tu ad intagliare il legno. Ora è tempo di abbattere la nuova foresta. Abbiamo un solo stelo e una sola radice che i rapporti siano ristabiliti fra noi. Bene, amici allora, Pex TV, Pex Mundi.